Buongiorno, fanciulli belli! La vedete con la spiaggetta laggiù? Adesso ci arriviamo col soup. Rigonfio e partiamo. Sei pronta a mangiare un po' di acqua, alghe? Io non mangerò un bel niente. Sai cosa faccio? Mi porto anche una corda! Così, quando sono stanca, mi leggo a te, tu remi, sudi, e io invece me la cozzo e mi guardo il panorama. Faccio? Faccio? Che avventura con Ferry Soup ogni volta, che meraviglia, è la Nikita on fire, sei pronta? Puoi dirla, guarda con che luce partiamo, bello, the beach, sarà il nostro. Pieno di granchi, ma rischiamo di farmi impugere due volte. Ci siamo, fanciulli, siamo in acqua, quantomeno. Io sono entrato per una Nikita, sta avendo qualche difficoltà, perché è tutto così. Solo perché non ti sei filmato tu, ma anche tu hai avuto qualche difficoltà. Assolutamente sì, è pieno di alghe, perché si è abbassata un po' la marea. Potresti venire un pochino più qua, tipo, e darmi una mano. Eh no, non riesco a venire più lì, ho la pinna, amore mia, non posso venire lì, vedi quante alghe ci sono. Tanto devi finire in acqua prima o poi. Brava, bravissima, bravissima, occhio alle pinne. Il lish l'ha già messo? No. Mettilo. Questa è libera. Lì ci sono le quattro norvegesi che stanno rientrando. Che figata. Pazzesco, raga. Veramente una delle esperienze più incredibili della nostra vita. L'ennesima, dopo il ghiacciaio, anche questa. Pagagliare col soup in questo spettacolo. Wow. Che meraviglia. Tipo il chantet. Ancora una volta. Vabbè, dai. Brutto quindi, amore. Brutto. Il fondale non è tanto pulito, guardate. È un po' sporco. Non si vede bene, abbiate pazienza. Che roba. Prima ho visto una stella marina. Che figata atomica. Di ricci. È pieno, è pieno di ricci. Ma quante cose. E le cozze bianche. Ci sono anche le cozze bianche. Un saluto a Tony. Ve le porto a Tony. Tony per le cozze bianche. Ma che bello. Che meraviglia, fanciulli. Che meraviglia. Un altro sogno che si realizza. Vabbè, adesso mi giro perché sennò vado contro le alghe. Un altro sogno. Che esperienza, fanciulli. Ma poi le nuvolette rosa che riflettono sull'acqua. Ancora. Ancora. Senza parole. Veramente senza parole. Ancora. Boh, io non so se vi state rendendo conto di dove siamo. Wow. C'è i brividi, veramente. Il sole è appena andato dietro la montagna. Ci sono tutti i colori rosati. Le montagne che riflettono nell'acqua. Il fondale che è super limpido. Si vedono un sacco di pesci, un sacco di ricci, stelle marine. Bello, bellissimo. Tantissimi uccelli come avete sentito e visto. È veramente strepitoso. Non so più dove guardare, veramente. Veronica è già arrivata alla spiaggia. Se non perdo il remo, vi faccio vedere dove siamo. Guardate anche da questa parte. La vista è strepitosa. Strepitosa. Che meraviglia. Pazzesco. Sono questi i piccoli, grandi pesci della vita. Prendere un soup e andare in acqua. E godersi il tramonto da una prospettiva diversa, no? Però cambia tutto. Cambia veramente tutto. Temperatura top. Si sta veramente bene. Ci saranno 15-16 gradi. Adesso che è andato giù il sole. Prima avevo fin caldo. Però è arrivata la misa che metteremo la freppina. Guardate che pesci che ci sono qua sotto. Stella marina nera e pesciolone enorme lì sotto che mi controlla. Porca miseria che sberla. Ma è veramente gigante. È diventato il mio amico. Quanto è grossa? Cos'è? Te lo giuro, adesso la trovo. Eccola, eccola. Vieni, vieni, vieni. Guardate il colore dell'acqua. Veramente... Sembra che non ci sia l'acqua qua. Guarda che roba. Non c'è. Non c'è. Non c'è, raga. È finta. È finta. È finta. È finta. Siamo da soli. Lost sulla spiaggia deserta. Tutta per noi. E carotini. È il mio sub che se ne sta andando. Panciulli, ovviamente, noi non ci accontentiamo. Quindi abbiamo lasciato il sub a spiaggia. E io scalzo. Me la sto facendo per arrivare alla spiaggetta che c'è lì dietro. Per vedere le sole di mezzanotte. Qui se che sono le 11. Probabilmente ce la faremo. Con le crocs mi sentivo molto più spiaggia. Allora faccio il pulbo e faccio i denti nuovi. Ecco. Questo è il mio pane, proprio. Oppa. Di su, di giù? Di su. Vieni scivoloso. Di scivoloso e poi non ci passa. Sì, sì, scherzi. Ma perché tutte le volte io ti seguo? Tutte le volte mi ti seguo. Ripeti il pulbo e bisogna avere le gambe lunghe. Sì, devi saltare. Sì, ma c'è un peggio. Come le scimmiette. Brava. Brava. Guarda il cielo. Sto male. Dai, io voglio arrivare che c'è ancora il sole. Che meraviglia. Potevamo chiedere a quelli lì che ci passava indietro un po' più di succo. L'abbiamo proprio lasciato a un metro dall'acqua. Sì, dei test. Sì, dei soldi. Non so se voglio farlo con il piede sotto o con il calzo. Calzo. Perciò calzo, sicuro. Perciò calzo. Sì, dei test. Sì, dei test. Non so. Sì, sì. Comunque il sole è andato giù perché sono mezzanotte, meno cinque, ma tra poco ho risalto da su. Però ci sono un po' di nuvoline. Quindi, mi sa che noi torneremo con il su. Provate. Torneremo con l'alba. Torneremo con l'alba ai su. Se i su non sono semplici in acqua. Chi è Ugo? Sono un amico tedesco. Ma è vero? Vuoi no? Vuoi no? È la sua moto? Vuoi no? Wow. Vuoi? Sì. Ma è la festa. Hai voglia? Ma sì, nel dubbio li faccio due passi sulla roccia scalza a mezzanotte. Siamo quasi, fanciulli. Dobbiamo arrivare lassù. E poi si vedrà la spiaggetta. Che bello. Che meraviglia. È bello. È bello. È bello. È stata illuminata. Sarebbe stato più carino. Però, tutto è tutto povero. Sembra che a dire la luce figlia. Che acqua, fa secco. È incredibile. Bello. Sì, là si intravedono proprio... Una silhouette proprio. Sì, se laggiù ce la roi. Per polpola, non ne ho vado. Bello. Adesso torniamo. Sì. Calcio. Chissà se torneremo poi giusto. Chissà. Chissà. Vedremo. Sono contenta. Anche io. Visto che ne vale la pena. Ne vale sempre la pena. Allora, i norvegesi sono i numeri uno perché noi abbiamo lasciato i supi in spiaggia per andare a fare il trekking e la marea intanto si è alzata un pochettino quindi i supi sarebbero stati magari presi dalla marea e loro gentilmente ci li hanno spostati due o tre metri in là. E i topolini. E i topolini. Cuccioli. Sì. Grazie, norvegesi. Grazie. Poi magari sono tedeschi. No, quelli che abbiamo incontrato erano norvegesi. Sì. Grazie. Grazie mille. Grazie. Guarda quanto ce li hanno spostati un botto. Un botto, sì. Che gentili, cucciolini. E noi probabilmente torneremo con la pioggia. Ma no. Guardala, che brutto. Ah, lo so. Speriamo di no. Questa volta ce l'hai, la pila. Che avventura. Mamma mia. Dal ghiacciaio al supo è un attimo, eh. E due pagagliate sei qua. Allora. Allora. Bagnato marcio. Bagnato marcio. Secondo me era bene che dentro. Eh sì, guarda. Che gentili, veramente. Ci saremmo ritrovati sai dove a Varoy. Dai, che ora pagagliamo un po' controcorrente. Che manca. Fredda? Eh. Eh. Non calda. Siamo quasi arrivati da Biggoz. Biggoz è la che ci aspetta. Ha già messo su l'acqua Biggoz. Che forma nuova. Che forma nuova. Brava. Allora. Come cadere in acqua per te? Olio. Branchiettino nel momento, eh. We made it. Yeah. Eravamo esattamente lassù. Che meraviglia. Ohioioi. Ohioioi. E via. E uno salvo. Guarda le birche sto. E poi il su. E che qua ci sono i granchi stranzi. Balordi. Balordi. Balordi.